Deve essere stata una costosa Distillazione è la marea del mare Il cielo è più professionale Premedita se stesso Il tempo, questo tempo, è inaffidabile Vengono giù gelati poi rane Un giorno baci celebri Un altro giorno E lì che in funzione E come informazione Si sente spesso chiedere Dov'è che si sistemano Le cabocchie ai fiammiferi Queste le uscite spicce Ceneri così come Lei le intuisce Che veloci inceneriscono se stesse Avanti un'altra Così si va A spasso si va Ecco i negozi Non le sembra più di stare a casa Ecco cammina nell'uno e l'altro senso Non avendo al fianco Chi l'accompagnerebbe Nelle minime e le massime escursioni Ecco i negozi Che ingoiano tutti i fracassi Non affliggono nel stomaco Nel cuore Eccola Qui dov'è la padrona Del proprio giro vita Del proprio giro collo Del proprio giro pericolo del corpo E lo spazio non è Quella questione Ecco i negozi Si può tacere Senza dare silenzio Come spiegazione Ecco qui Tra le creature scisse Tra chi entra e chi esce C'è uno scambio Di temperature Si diventa Termometri Contraddittori Si passa Tra le cose Sfuse e vaghe Come tra Lacci d'alche Di Antemaghe Circe Negatrici Dimenticando E poi Dimenticando Così Sei fortunata Hai trovato Esattamente Quello che cercavi Tre bravi Di Cayenna Ovvero Un forchettino Per i ravanelli Così Sei fortunata Hai trovato Il posto Più esclusivo Della storia Le pagine In cui Antonio Con Cleopatra Si strapazzano ancora Coneotaglie Dalle braccia Ormai implicite Nell'altro Sopravvissuti Ad ogni nave Che si Nappi So Immersi in un tributio Misto seta In una Negligenza Oblio di sciarpe Ed è come Non mai Non stare a casa Ascolti Ormai Grazie a tutti.